proprio qui dovevano portarmi, nella piazzetta della Puritate, a 4 passi dalla spiaggia. Mi viene voglia di andare a mare. Che temporale! È una tempesta! Le onde arrivano fin sulla piazzetta! È fantastico! Sono nel mare vero! Brrr! Perbacco! Che fretta però! Oddio! Ciao! Io sono Tenaglia e abito qui. Non facci caso per la pinnarotta, sono solo un po' zoppo. Che tempaccio, vero? Ma tu non sei di queste parti. Ti sei insabbiata? Mi chiamo Azzurra e sono di Gallipoli. Ho vinto il primo premio come più bel carro di carnevale. Ma prima di morire volevo vedere il mare vero. Ti presento la signora Delfina. Ma che piacere! Posso attaccarmi? Sai, mi piace stare molto vicina. Siamo arrivati! Che bello questo posto! Questa è Azzurra, una mia amica! Oh, ma che piacere! Salve, mi presento, io sono Pesce Azzurro! Senti amico, Azzurra ha bisogno di incontrare il saggio Filitto! Oh, ma vorrebbe diventare una balena vera! Ma il saggio Filitto è da molto tempo che non è qui, E io sono Cellina. Ti piace questo vestito? E questo cappello? Lo vorresti provare? Come mi piacerebbe parlare con voi! È semplice. Dai una mano a me ed una alle mie amiche. Io dovrei sistemare la mia pinna che si è rotta. Ah, aspetta, vediamo un po'. Sono innamorato cotto, innamorato pazzo, innamorato deluso, innamorato della più bella creatura che il mare abbia mai potuto ospitare, Dauphine, una francese tutta belle lisce, tanto intelligente, ma anche tanto impertinente. Lei sa che sei innamorato? E come? Pensavo che fosse una coppia perfetta. Lieta di vederla. È buona quell'insalata? Come
Sono gli occhi di carta. Cosa vorresti dire? Le alghe sono molto meglio della carne. Tu non sai quanto siano spietate le leggi del mare. Quello che conta qui è l'apparenza. Ma io sto cercando il saggio Filitto. Saggio Filitto in persona. Io pensavo che Filitto fosse un uomo che aveva dedicato la sua vita ai pesci. Tu invece sei un pesce, eppure straziato. Dammi pesaia! Ti ho detto di darmi la perla, guarda! Non...